Stavamo parlando di intrattenimento e quindi il Bip che mi sta riprendendo ha deciso che sarebbe stato divertente fare uno spiccio su un aeroplanino volante e quindi siamo qui a raccontarvi che al torneo Città di Volzano ci sono anche le giostre speriamo di uscirne vivi da questo giro, non credo che succederà Evviva! Allora giustamente ci si diverte, si gioca e si magna, vero? Se magna anche Qua si magna, si beve, si chiacchiera, si allegri tutti quanti Guarda qua Non puoi stare vicino a sto forno? Abbiamo fisico Però me lo può dire, voi lavorate ma vi divertite anche tanto? E' più un divertimento, lo fai a livello così sportivo proprio No vabbè che bello vivere nell'atmosfera così, non è lavoro, non è lavoro qua, è proprio un divertimento davvero E cosa? Siamo abituati, sai, d'inverno il palaonda ed estate qua Tutto l'anno di sport insomma? Tutto l'anno sportivo Ma mi dica un po' cosa ci offrite qua da mangiare? Di tutto, ci sono postine, c'è panini con la cottoletta, con l'hamburger, ci sono i wurstel, ci sono le patatine, ci sono i fagioli, l'insalata con la cipolla, c'è di tutto Tutta roba molto leggera? Tutta roba molto leggera, per bere dopo dietro Ah, così si fa cuscinezzo Sì, nelle patate metto tanto sale, così bevono E di là è tutta roba buona anche lei Tutta roba che fa bene agli sportivi, che tanto lo bruciano Poi si mettono a correre come i matti Poi si mettono a correre come i matti E quelli che guardano si agitano Però noi volevamo chiederle una cosa perché la puntavamo già da prima Poi ci regala la sua maglietta Questa? È molto vintage Monica, posso regalarle la maglietta a loro? Sì, ha detto di sì E lei è la cefa Ah, la signora è il capo della baracca Il capo della baracca Allora ritorneremo e vogliamo la sua maglietta Anche quello che c'è sotto, tutto? Tutto, a noi va bene tutto, non si butta via niente È tutto buono qua Grazie mille Basta accontentarsi Eh sì Pian piano Abbiamo una faccia di gente che non sta contenta? Ci accontentiamo, ci accontentiamo Benissimo, allora buon lavoro e buon divertimento Grazie mille, ciao, ciao, ci vediamo, ciao